Ciao a tutti, le comiche queste. Allora, ho trovato, come ho detto, l'unica posta che ho ricevo è di debiti, perché altre cose no, ok? Allora, io oggi ho ricevuto una chiamata, ok, teoricamente dal prefisso di Trento, che però quando io guardo, vado a cercare la specifica, esci come i numeri, non dice di dov'è, e un altro anche cellulare dice che è truffa. Comunque sì, io ho ricevuto questa chiamata dicendo ho delle informazioni amministrative, lei è bli bli bla bla. Io le ho detto, allora, di quale ufficio si tratta? No, ho bisogno che prima lei mi confermi che lei è bla bli bla bla. Io ho detto, guardi, e lui mi ha detto qualcosa tipo, no, se lei non mi conferma, ho detto, ma anche lei non è che si è presentato, da quale ufficio parli? Alla fine lui non ha detto, oppure, perché come c'era un po' di interferenza, io ho sentito SPA, ma non ho sentito la prima parte, ok? Comunque sì, ho detto, guarda, se è amministrativo puoi anche mandare via posta. Poi stavo uscendo e ho visto che c'era questo qua della polizia, avviso bonario per sanzione amministrativa non pagate. Quando sono andata a guardare di quale sanzione si trattava, è la famosa sanzione del giorno 6 di ottobre di 2025, ok? Allora, qual è il punto? Il punto è perché riguarda alla ultima macchina che ho avuto, ok? C'è solo un problemina. Io la macchina l'ho venduta tra maggio e giugno di 2025. Uno. Il secondo, se non mi sbaglio, questa qua è il verbale che avevo anche fatto filmatino dicendo che io mi ero rifiutata, che in pratica loro mi avrebbero fermato lì, sempre via Maccani, siamo sempre lì nella via Maccani, sempre in quelli quartieri Maccani, che teoricamente loro mi avrebbero fermati lì e io mi sono rifiutata di fare vedere i documenti. Allora, ripeto, capisco che voi siete abituati con degli stranieri, con gli stranieri piazzadanti, ok? Però, ripeto, io non sono straniero piazzadanti, io non sono straniera che fa i colpi di pancia, i colpi di malattia, i colpi di assistenza sociale. Io quando mi rivolgo a un ufficio, io quando mi rivolgo a qualsiasi posto io vada, io mi rivolgo con un scopo preciso, ok? E perché in quel momento ho bisogno di quello servizio, di quell'ufficio. Assim, la vita da peasante, perché io non ho un'altra parola per tutte le persone che si approfittano dei infiniti sistemi, delle infinite agevolazioni che sono state create per il bene e sono usate per il male o di male modo, ok? Per me queste persone sono peasenti. Partendo da questo presupposto, ripeto, io in Italia non sono entrata con una mano davanti e l'altra indietro, não. Se io oggi sono con una mano davanti e l'altra indietro, è grazie a voi, italiani, razzisti, fascisti, per lo più la colpa maggiore, a dire il vero, sono delle femmine italiane, perché sono sempre state loro ad intralciare di più la mia strada. Gli uomini hanno fatto qualche dispetto, ma quelli che hanno veramente intralciato sono state loro. Io non sono assim, io non sono arrivata in Italia con una mano davanti e l'altra indietro, no. Oltre ad avere condizioni economiche
Ripeto, io mi sono pure sposata con un italiano benestante, non pezzenti, ok? Poi, appunto, per forza delle circostanze che non mi avete lasciato in pace, ma neanche dopo 15 anni mi lasciate in pace, purtroppo ho perso tutti, non solo i miei beni materiali, ma anche i miei beni esistenziali, perché io visto la mia vita, la vita dei miei genitori buttata così letteralmente buttata così per un crimine, il crimine di essere afrodiscendenti, il crimine di non essere italiana, il crimine di avere un cervello migliore del vostro. Comunque sia, il punto è, come io sono sempre stata regolare in Italia, ok? Io non ho mai avuto problema in fare vedere i miei documenti perché sono sempre stati regolari. E ripeto, la mia macchina, io ho comprato la mia prima macchina che era un Seat Ibiza a Comacchio, la Porto Garibaldi ho comprato in una concessionaria che forse c'è ancora, con il lavoro che ho fatto di cameriera nel ristorante Sayonara nel viale del Lido degli Stensi, ok? Probabilmente c'è ancora questo ristorante Sayonara, che è davanti alla libreria che io andavo spesso a comprare libri perché a me è sempre piaciuto leggere, ok? Quella è stata la mia prima macchina. L'ho avuta fino a quando io ero a Merano, che appunto se il freno si è rotto, la idiota della ragazza del mio coinquilino. Il coinquilino è sempre stata una persona molto gentile e disponibile, però appunto la idiota della sua ragazza ha messo un sacco di pensieri sbagliati nella sua testa, quindi di punto in bianco lui ha iniziato ad agire di un modo staccato, quindi anche se lui aveva le condizioni di sistemare, sapeva sistemare, non l'ha fatto e a me costava tanto in quel momento sistemare. E quindi a un certo punto non l'ho più usata, però avevo fatto amicizia con una signora perché io lavoravo con le sigarette. Poi c'è stata la storia della chirurgia, eccetera, eccetera. So che per un periodo lei mi ha disponibilizzato il suo garage e io ho lasciato la mia Seat Ibiza nel suo garage. Però dopo c'è stata la chirurgia, ho dovuto lasciare l'appartamento del tutto. Poi c'è entrata la storia con il padre di Ottavio, che poi non era neanche ancora iniziata la storia con il padre di Ottavio, per dire il vero. Io mi ero trasferita, c'è stata l'opportunità di lavorare alle Marche, no, forse sono andata un po' qua a Trento e dopo alle Marche, comunque sia, sempre lì, le solite confusioni, e finché io ho lasciato, lei mi ha chiesto di togliere la macchina del suo garage, l'ho tolta e ho lasciato sotto un albero a Vipiano. È rimasta lì dei mesi, poi dopo mi ha chiamato la polizia locale e ha detto: senta signora, noi dobbiamo portare via la macchina. Ho detto: va bene, porti. E io sono andata, che in questo caso Ottavio era già nato, era piccolino, tra 1 o 2 anni, io sono andata con l'inergumeno del suo padre nel confine con l'Austria a rottamare la mia Seat Ibiza, ok? Dopo di questo sono passati appunto quasi 10 anni e io finalmente lavorando come agente rappresentante, dopo 2 anni che io stavo lavorando come agente rappresentante per la Uniships, io ho potuto finalmente accedere a un finanziamento. E io finalmente pensato, ok, adesso andrà tutto bene, metterò a posto i miei conti in ritardo. Ho comprato di nuovo la macchina dei miei sogni, che è sempre stata la Jeep o variante di Jeep.
E stavo anche per comprare sì una casettina, perché c'erano tanti modi 2 anni fa. E appunto in energumeno del padre del mio figlio, per invidia, perché non c'è un'altra parola, per invidia, idiosia o cattiveria, o come dice mio figlio, per le 3 cose insieme, ha messo in moto tutto questo carnaval, perché então non ho neanche un'altra parola per definire questo carnavale, e ha semplicemente reso al suolo tutta la mia vita, i miei sforzi, la mia possibilità di onorare ogni impegno che io avevo preso finanziariamente, ha distrutto la vita del figlio, e quindi se arriva a casa mia un verbale che dice che la signora si è rifiutata di fare vedere i documenti, allora a me non è paranoia no, può venire in mente solo una cosa. E poi nella via Maccani, negli stessi giorni orari che io ero nell'arcivescovile a aspettare che mio figlio uscisse dalla scuola, quindi a me viene in mente solo una cosa: mafia. Qualcuno di qualche modo è andata a ricavare questa macchina che io avevo venduto a maggio o giugno, qualcuno si è passato per me, perché visto che ho questo aspetto ordinario di sudamericana, è l'unica cosa che mi viene in mente. Io non ho un'altra giustificativa, io non posso pensare in altra cosa, perché appunto chi mi conosce davvero sa molto bene. E allora io mi posso rifiutare, come io mi rifiuto di mettermi in 4 per i vostri mancati neuroni. Questo mi rifiuto, ma se tu mi dici fammi vedere i documenti, prego. Prego. E poi, se volete sapere, quando io ho perso la mia borsa, proprio questa qua, che adesso non la trovo, dov'è la mia borsa? Qua. Quando ho perso questa mia borsa, che è caduta della borsa grande, quando io stavo uscendo del garage, io sono andata nella questura a denunciare la perdita. Sappiate che anche perdendo questa borsa qua, quindi teoricamente i documenti italiani, io ho il mio passaporto. Ripeto, io non sono clandestina, no. Infatti, quando sono andata in questura, lei ha detto: signora, facciamo così, vediamo se fino a domani qualcuno si fa vivo, che ha trovato. Comunque anche non ti preoccupare, perché io stavo aspettando altre cose. Lei ha detto: non ti preoccupare, perché tanto lei ha il passaporto. E quindi, cari idioti, lasciatemi in pace. Allora, un'altra cosa, la multa, premesso che sia un'altra cosa, perché qua c'è solo il numero del protocollo, cercherò di capire esattamente a cosa si riferisce, ma per la data del verbale io non c'ero più la macchina ad ottobre di 2025, mettete in testa, avete fatto il verbale alla persona sbagliata. Comunque sia, nell'ipotesi la multa è di 583 euro. Io ho venduto la macchina per 500 euro, che poi dopo sono andata anche a comprare delle barrette dei lingotti d'oro, perché all'epoca io già sapevo che era molto più intelligente investire in oro che in qualsiasi altra cosa. Purtroppo ho dovuto vendere anche i lingotti d'oro qualche mese dopo, perché o energumeno del padre del mio figlio non dava soldi per lui. Ripeto, energumeno del mio figlio ha iniziato, che del mio figlio no, del padre del mio figlio, ha iniziato a dare 300 euro dopo la denuncia che i carabinieri hanno detto di fare, che era mancata assistenza familiare. Quindi questo energumeno del padre del mio figlio, insieme ai suoi compari, e queste delinquenti di queste femmine, 2 neuroni che dovevano andare ad aprire le gambe e fare figli, piuttosto che mettersi nelle istituzioni con il naso in su, pensando che sono capaci di ragionare,
mi hanno ridotto alla miseria perché mi hanno fatto spendere tutti i soldi, tutte le riserve e vendere i pochi beni che io avevo, ok? Quindi pure i soldi della macchina è completamente intracciabile perché io avevo trasformato in lingotti d'oro e questi stessi lingotti d'oro l'ho venduto con fattura, ok? Perché è tutto intracciabile. Se non c'è la mafia di mezzo, o cugino finanzieri del Tacci è per credere, se non c'è di mezzo loro che fanno le loro porcagliata, è tutto intracciabile. Quindi io comunque non ho questi soldi, ok? Quindi guardi, io sto facendo questo video per lasciare la traccia, perché guardi, io non so più come esprimere in parola che il giudice Pietrapiana ordina che questo energumeno del padre del mio figlio mi paghi gli arretrati, ok? E mi restituisca i soldi che ho dovuto spendere, che ho dovuto vendere la mia macchina, quindi mi restituisca oltre l'arretrato almeno 5.000 euro perché io possa comprare novamente la mia macchina. Oppure, sinceramente, cosa stiamo aspettando? Sparati direttamente nella mia testa che fate prima, perché potete fare così, i soldi non casca. Prostituirmi non lo farò, ok? Non l'ho fatto in passato e non farò adesso. E se vi si avvicinate a me per fare questo qua, nel primo calcio che date a me, io muoio di emorragia interna. Quindi, mi spiace, ma rimanete voi fregati con i soldi, non perché io sia di malafede, è perché voi che siete dei razzisti, fascisti, impreparati per gestire situazioni che sono assolutamente gestibili nel modo più semplice, voi trasformati una pallina di neve in un iceberg e dopo volete dare la colpa agli immigrati. No, siete voi stessi che create i problemi, perché bastava trattare questi benedetti immigrati come me, regolare, ma anche quelli irregolari, come delle persone e non come degli animali, e metà dei vostri problemi era risolto. Ma tanti di quegli soldi che entrerebbero nelle casse dello Stato italiano, perché voi parlate degli extracomunitari, però quelli che veramente non pagano le tasse sono una buona parte sono gli italiani, perché gli immigrati, se voi volete sapere, gli immigrati regolari dobbiamo per forza pagare le tasse. Non esiste che non paghiamo, perché se non paghiamo le tasse non possiamo fare la dichiarazione di reddito. Se non facciamo la dichiarazione di reddito, dopo non possiamo accedere anche solo al diritto di rimanere in Italia. Quindi voi vi fissate nelle persone sbagliate, perché la irregolarità degli immigrati genera sì una perdita di flusso monetario degli Stato italiano da parte anche degli italiani stessi, ma è il problema creati di base, creati voi. Imparate a trattare le persone come esseri umani. Voi italiani non avete niente di speciale, anzi, non avete imparato un bel niente con la storia. Voi siete, voi e qualunque altro, non c'è differenza, l'unica differenza che esiste è una differenza storico-culturale. A parte questo, non avete niente di speciale, niente, ma proprio niente. Mettete questo in testa e lasciate le persone vivere in pace. Anzi, hanno una cosa di speciale, sì. Razzismo e sottomettere tutti. Sì, hanno una cosa di speciale, sentirsi speciale.
uscite di questa vostra superbia, siete superbi, è questo punto.